Buonasera a tutti e benvenuti in una nuova puntata del Salotto di Pamela, in questo spazio meraviglioso realizzato in modalità totalmente sostenibile ed ecologica. Per chi non sa, questo spazio nasce come spazio di dialogo, confronto, dove i nostri ospiti sono liberi di raccontare la propria storia, il proprio percorso e la passione che li guida ogni giorno, condividendo insieme a noi come siano riusciti a trasformare le proprie idee in progetti concreti. Saluto anche, come tutte le domeniche, i brasiliani che ci stanno guardando in streaming in questo momento del mio salotto. Saudações a todos os brasileiros que estão olhando para nós. Um beijo para todos vocês e uma boa noite. Pronti con la presentazione degli ospiti? Abbiamo qui con noi come primo ospite Alberto Montagnier, presidente dell'Associazione Veneto Nostro, soprannominato Raise Venete. Buongiorno. Buonasera, buonasera a tutti gli ascoltatori, Alberto. buonasera. Poi abbiamo Luca Marton, realizzatore di questo salotto, il Salotto di Pamela, presidente di Paper Eco SRL di Casale sul Sile. Buonasera, buonasera a tutti. Poi vi presento Monica Tuzzato, il volto e l'anima di Moda Berti, storico negozio di abbigliamento nel cuore di Marghera. Buonasera. Salve a tutti. E poi abbiamo Adriano Bergamo, presidente dell'associazione sportiva dilettantistica The Bad Brothers di Quarto d'Altino, impegnata nell'organizzazione eventi fuoristradistici e raduni di veicoli, in particolare made in USA. Buonasera anche a lei, signor Adriano. Buonasera a tutti. Pronti per iniziare? Ho un po' di domande da fare ai nostri ospiti, ne ho preparato un paio, non sono difficili, assolutamente. Partiamo con la prima domanda. Alberto Montagnier, come vi ho detto prima, presidente dell'Associazione Veneto Nostro, una realtà impegnata nella valorizzazione delle radici storiche, linguistiche e culturali del nostro amato Veneto. Allora, signor Alberto, no? Tanto partiamo dall'inizio. Da dove nasce l'associazione Veneto Nostro, soprannominato Raise Venete? Sì, è nata ancora nel 2002, appunto per un'intuizione dei fondatori di allora, che si erano resi conto che, diciamo, la nostra cultura, la nostra storia non aveva il posto, diciamo, che meritava a livello appunto di istruzione, a livello anche di media, a livello proprio di rappresentazione e di divulgazione. E questo anche grazie a dei viaggi in altri paesi dove alcune minoranze linguistiche avevano invece delle radio, delle televisioni nelle loro lingue, diciamo in quel caso minoritarie. Parliamo di Scozia, parliamo di Catalogna, parliamo dei Paesi Baschi, dei Fiamminghi e di altre realtà, appunto di tutte quelle nazioni senza Stato, e dove c'era anche un certo fermento, chiaramente anche politico, che veniva un po' replicato anche qui, ma era l'aspetto culturale che rimaneva subalterno, per cui bisognava innanzitutto far conoscere alla nostra gente, ai nostri ragazzi e sperare anche nelle generazioni future di fargli capire chi eravamo, fargli sapere chi eravamo per capire chi siamo, ma soprattutto dove possiamo andare, facendo tesoro di grandi esperienze passate. E per chi non conosce questo termine, cosa significa Raise Venete? Allora, Raise Venete sarebbe appunto nella nostra lingua qui radici, le radici profonde non gelano mai, e abbiamo appunto secoli, diciamo, dove si piantano queste radici. E Raise Venete è un marchio registrato di cui siamo proprietari, ed era anche il titolo di una testata, tra virgolette, giornalistica, cioè di un giornalino che si riusciva a fare in tempi in cui c'era magari qualche risorsa in più. Adesso i tempi sono un po' cambiati, il tutto si sposta nei social e la carta stampata costa anche, cioè, siamo sempre un'associazione autofinanziata che ci arrangiamo con i nostri mezzi e si riesce a fare quello che si riesce a fare. E siamo impegnati, ripeto, in parecchi progetti e cerchiamo di far conoscere fondamentalmente la nostra storia, la nostra cultura in tutte le forme in cui si esprime: teatro, musica, poesia, letteratura, lingua, storia, tutto quello che può essere utile. E cosa l'ha portato ad essere il presidente dell'Associazione Veneto Nostro? Ma io sono entrato così come socio, poi via via c'è un ricambio, c'è chi entra, c'è chi esce, e mi sono trovato poi insomma a dover fare il presidente.
E Una passione, è no? la passione, esatto, anche con mille difficoltà, perché adesso anche quando devi fare un evento ci sono mille prescrizioni, sicurezza, squadra di emergenza, cioè non è più come una volta era tutto un po' più semplice, e anche i costi chiaramente quando affrontiamo magari qualche progetto editoriale dove deve seguire la pubblicazione di un libro, di un qualcosa, sono cifre importanti che bisogna trovare, avere l'aiuto da parte di altri appassionati o di qualche istituzione, qualcuno che insomma ci metta qualcosa. E questa è la difficoltà maggiore, perché poi è tutto in grazia et amore Dei, cioè noi ci mettiamo tutto gratuitamente e anche il nostro prodotto non può essere venduto, deve essere solo distribuito a scuole, ad altre associazioni, a chi vuole sapere, facciamo serate, incontri. Chiaramente non c'è attività commerciale, per cui devi prima trovare i soldi e poi fare quello che devi fare. Poi comunque ci spiegherà come vengono, diciamo, le iniziative per svolgere appunto le vostre attività, i vostri eventi. Passiamo la parola appunto a Luca Marton, presidente di Paper Eco SRL di Casale sul Sile. Qualche mese è stato anche qui da noi, quindi è veramente sempre un onore averlo qui in presenza, soprattutto anche perché hai idealizzato questo salotto meraviglioso. Ogni volta che vedo la mia foto lo ringrazio veramente di cuore perché è stupenda. Qual è ad oggi la missione principale della vostra azienda, secondo lei, signor Luca? Beh, adesso ci stiamo spingendo tantissimo in quello che è appunto l'ambito della sostenibilità, perciò di promozione della sostenibilità, anche con quello che appunto avevo presentato anche quando ero venuto qui da voi a dicembre, il progetto che Educhiamo il Futuro, che è un progetto che stiamo portando avanti con tutti i comuni, sia limitrofi che no, insomma, sia della provincia di Venezia, di Treviso, di Padova, ma anche oltre, dove stiamo proprio andando a promuovere quello che è la nostra iniziativa di questo gioco che va a educare i bambini nell'ambito della sostenibilità, che si chiama Hi4, Plastic Free, nel caso specifico, dove Hi sta per Human Intelligence. Noi vorremmo proprio che i bambini cominciassero a ragionare con la loro testa e non per forza andare a chiedere all'intelligenza artificiale anche le cose più banali sul rispetto dell'ambiente, sul rispetto della sostenibilità. Giusto. E che tipo di materiali, per chi magari non sa dall'altra parte, o processi innovativi utilizzate? Allora, noi usiamo materiali che non sono innovativi perché la carta e il cartone riciclato, fondamentalmente, riciclato e riciclabile, perciò nel pieno dell'economia circolare sono tutti oggetti che vengono fatti da già il riutilizzo della carta per poi, se il tavolino, tipo il tavolino che avete qui davanti, fra 10 anni siete stanchi di averlo e lo volete cambiare, va nel bidone della carta tranquillamente e perciò viene rimpastato e rigenera il nuovo cartone nelle cartiere. Questo è un po' il processo che noi vorremmo andare a fare ed è il processo che stiamo portando avanti nell'ambito della sostenibilità. Beh, la cosa che preferisco più di tutti sono gli animaletti, no? Questi qua che vedete qui sotto, uno in particolare, vuole magari spiegarci... E quella è la linea 0.100, si chiama 0.100 perché viene utilizzata per meno di 1 grammo di colla per utilizzarla, perché in realtà sono tutti ad incastro, e abbiamo studiato un sistema di incastri dove si formano questi animaletti e rappresentano degli obiettivi nell'ambito della sostenibilità. Cioè, ognuno di questi ha un obiettivo specifico. La papera, ad esempio, ha l'obiettivo sulle plastiche nei mari, lo scoiattolo sulla deforestazione, sui disboscamenti, in maniera che siano fatti in maniera consapevole, e dentro, insieme alla scatola dove appunto si va a formare quell'animale, viene gestito un sistema di 50 suggerimenti per cominciare a fare qualcosa da noi. Perché io lo ripeto sempre che al posto di incolpare sempre il governo e le istituzioni di non fare abbastanza, dobbiamo cominciare a fare qualcosa da noi per essere un po' più sul pezzo e sul fatto di riuscire a migliorare questo ambiente in cui lavoriamo. Assolutamente, che è importantissimo. Per cui poi c'è il cactus e tutte le piante grasse che hanno a che fare invece con la siccità, c'è il pinguino sull'innalzamento climatico, i pinguini che sono 2, sono papà e figlio, sull'innalzamento climatico, ci sono poi anche altri, il gufo sulla deforestazione, per cui ognuno ha il suo ambito e ci sono dei suggerimenti appunto per fare qualcosa, diciamo, che nasca da noi.
Ok, dopo comunque le chiederò come si sta evolvendo il mercato verso soluzioni, no, più ecologiche, poi Assolutamente. comunque faremo il secondo step. Passiamo la parola a Monica Tuzzato, volto e l'anima di Moda Berti, storico negozio di abbigliamento nel cuore appunto di Marghera. Pensate anche, che mi sono dimenticata di dirvelo prima, con decenni di esperienza alle spalle il negozio di Monica è diventato un punto fermo per generazioni, no, di clienti, attirando persone da tutta la provincia, no? Grazie alla quantità delle proposte e alla consulenza appunto personalizzata che Monica offre quando un cliente viene lì da noi. Allora signora Monica, intanto partiamo dall'inizio. Come nasce Moda Berti? Moda Berti è nata un po' per caso, perché mio papà, che era un uomo molto intraprendente, aveva una sorella che alla veneranda età di 25 anni era ancora non sposata, e a quell'epoca mio papà pensava e ha pensato di dargli un'attività per potersi mantenere. Sì. E così ha aperto questo piccolissimo negozio, erano credo 20 metri quadri, una merceria. Solo che come hanno aperto il negozio, mia zia ha trovato un fidanzato e si è sposata. Così mia mamma ha dovuto sostituirla e così è cominciato. È entrata lei, sì. Mia mamma appunto sposa Novella, perché si era sposata l'anno prima, e ha preso in mano questo negozio che da appunto 20 metri quadri è diventato il negozio grande che è adesso, insomma. Quindi a passare da 20 metri quadri, diciamo, di negozio, adesso è 400 metri quadri, è un bel negozio di cui io sono veramente molto fiera. Immagino, insomma, ecco. Immagino essere arrivata. Parliamo del 1954. Infatti le volevo chiedere. Appunto. Esatto, sì, quest'anno festeggiamo i 72 anni di attività. 72 anni. Sì. Per Poi, quello siete comunque molto conosciuti, non solo anche per la sua attività che da tantissimi anni che va avanti, ma soprattutto anche per la qualità e anche per i clienti che vengono a trovarla, no? direi proprio di sì. Io dico che noi siamo fortunati, io con le mie colleghe, che tengo a nominare perché sono veramente speciali, Paola, Veronica e Giulia. Noi siamo fortunati perché facciamo il lavoro che ci piace, Bene. che non è una cosa da poco. Curiamo tantissimo perché appunto ci piace il rapporto con le persone, il rapporto con la clientela. Per noi si sono creati negli anni dei rapporti, non dico amicali, ma veramente di confidenza e di vicinanza. Certo. Ecco. E cosa significa appunto per lei essere un punto di riferimento per le persone che vengono a trovarvi, no? Parlo al plurale. È una gioia, veramente. Io dico, per me le mie clienti mi danno tante di quelle soddisfazioni che veramente non le ringrazierò mai abbastanza. Okay. E ci seguono da tanti anni, sia nel nostro negozio che anche nello store online, e noi siamo veramente contenti. E nel momento che entriamo nel suo negozio cosa troviamo? Mi spieghi un pochino. Noi il negozio abbiamo uomo, donna e bambino, no, il bambino, scusate, Tranquillo. è intimo. E abbiamo tantissimi marchi e noi abbiamo una cura particolare a trovare le aziende. Ormai ne abbiamo di storiche, come può essere Luisa Viola o Artigli o Fila, Adidas, che diano il giusto rapporto qualità-prezzo. Sempre una qualità che sia ottima, unita a qualità di tessuti, di tagli e soprattutto anche di seguire le tendenze che stanno andando, sì, ecco, sì, che sì. curiamo tantissimo questo aspetto. Ok, dopo magari nella seconda parte le chiederò quanto può cambiare l'autostima di una donna attraverso un abito. Dopo comunque le farò la prossima domanda. Passiamo appunto al quarto ospite, Adriano Bergamo, presidente dell'associazione sportiva dilettantistica The Bad Brothers, a Quarto d'Altino, impegnato appunto nell'organizzazione eventi fuoristradistici e raduni di veicoli in particolare
Made in USA, giusto? Allora Adriano, intanto piacere che sia qui con noi, infatti ho visto questo super macchinone che ci ha portato, spettacolare, stavo pensando anche di metterlo a casa, però ho detto farei un po' fatica a lasciarlo lì perché non saprei dove farlo stare, comunque c'è proprio scritto, per chi non vede, qui da dietro, non so se c'è anche davanti, The Bad Brothers, ma penso di sì, che è proprio il nome appunto del vostro gruppo. Come è nata l'idea di fondare The Bad Brothers, signor Adriano? Tanto partiamo dall'inizio. Sì, beh, diciamo che la persona del fuoristrada è legato poco al mio mestiere, che faccio scava di demolizioni, una cosa già, sì, che il fuoristrada è un po' il campo dove giro sempre. Poi è venuto fuori il discorso che ho sempre fatto motocross, da giovane, e poi è venuta la mania un giorno di prendere un fuoristrada. Sì. È stata una storia un po', e questo era nel 1983, un po' lontano, ancora i primi mezzi, diciamo, americani che ho visto, mi sono innamorato subito. 42 anni fa? Sì, sì. Sei innamorato subito fuori E strada? là è stata un po' una guerra in famiglia, diciamo. Immagino. Dovevo anche sposarmi quell'anno, eravamo in maggio, sono sposato in settembre. Sì. Era in strada dove abitavo a Tessera, c'era un concessionario, ho visto questo fuoristrada color oro metallizzato, l'ho visto bello alto così, secondo me che a me piacciono le cose grandi, non per megalomania, Sì. ma solo perché piuttosto di stretta meglio il largo, Certo. si sta meglio, Ecco, stare giusto. stretto si fa sempre tempo. Praticamente mi sono innamorato, l'ho visto fuori strada, la moto, la macchina. Quindi lei ha detto o mi sposo o scelgo fuori strada? No. Non so. Fortunatamente ho fatto tutte e due. Bene, è andata bene allora. Praticamente eri in strada di concessionario, la strada va dentro, ho detto prestala che la faccio vedere a casa. Erano le 12:30, Sì. mi stavano aspettando per mangiare Sì, fuori sì. Sul giardino. Mi presento con la macchina a casa, ma mi piace, c'è mia mamma, mio papà, Sì. mia sorella, la fidanzata. Sì, sì. Ho sentito un boato di maledizioni. Che miseria. Sono andato dietro, sono andato là, lunedì la vengo a prendere. Un disastro. Le cose si fanno così. Uno Ma se magari piace era una meglio cosa, che dicesse ha un'idea, la alla deve portare moglie. alla fine. Era meglio che dicesse questo regalo per te, magari sarebbe cambiato un pochino. Non sono egoista, No. perché ognuno il suo, però era una cosa che mi ha colpito. Io sono Per me è abituato alle cose che mi passione, piacciono, se posso mai in qualche maniera, tribolando, facendo, ma arrivo sempre al dunque. Che poi lei è diventato anche presidente. Sì. E cosa significa per lei portare avanti soprattutto il nome di È presidente? come avere del un'azienda, avere una montagna di rogne sempre dietro che ti perseguitano. Lo so. Non cambia niente. Fa parte, però quando si ha passione... Sì, no, fa parte è della un'altra- passione, un po' tutto quanto. Poi, a parte che quando abbiamo cominciato non era proprio tutta questa burocrazia, tutti sti casini, come diceva anche il Certo. signore. È difficile portare avanti una situazione e si va avanti. Comunque ho preso questa macchina, poi ho cominciato a commerciare come seconda attività, praticamente tempo libero, ho cominciato Sì. anche un po' a commerciare, preparare, sistemare, eccetera, queste macchine. E siamo arrivati al punto che a un raduno ci siamo trovati con di fuoristrada, io e altri due ragazzi, che erano un po' monelli, perché per tempo non c'erano né telecamere né... Sì. Si giocava un Sì, po' sì. per la strada, per i campi. E da là ci siamo trovati e sul raduno eravamo là così. Allora, io ero fermo con la macchina, l'altro ci siamo conosciuti così ridendo, si mette dietro con la macchina, con un ragno, una jeep, Sì. e ha cominciato, appoggiati, ha cominciato ad accelerare, appoggiando sua macchina, ha cominciato a sgommare, fare il burnout, fare fumera, sai, Fumera, quelle sì, cose là. sì, un E da là sacco ci siamo visti che più o meno siamo sulla stessa frequenza d'onda e siamo partiti. E da là abbiamo cominciato a creare questo gruppo, poi andavamo in giro per i raduni, a fare sempre un po' di scena, ogni tanto abbiamo sempre qualche idea nuova, Certo. finché alla fine abbiamo pensato di arrivare sempre per ultimi, perché la gente ci aspettava proprio per vedere un po' di scena. Sì, certo. E poi, certo. ma perché arrivate sempre per ultimi? Perché i VIP arrivano sempre per ultimi. E E da che- là siamo partiti con quel nome, Bad Brother, proprio perché erano dei bravi Bene. ragazzi, un po' Infatti era in una, modo cosa, scherzoso di una dire. domanda che appunto volevo farle, che differenza c'è tra cultura off-road e quella americana, no, off-road americana e quella italiana secondo lei? Quelli italiani praticamente diciamo che a mio avviso, nonostante tutte le cose, l'America sarebbe quella che partorisce e tutti copiano. E per dire a quel tempo non sapevo nemmeno che esistesse l'America, diciamo, e tutte le sue cose, no? Questo è un po' a modo mio, la mia testa già funzionava su quel sistema là
E ho cominciato con queste cose, poi quando ho conosciuto Angela Merkel, hanno copiato da me forse. Ho pensato, magari. sia che con le moto, far salti, foto da Certo. sotto, eccetera. E questa cultura è nata proprio per i modelli di macchine che qua non c'erano ovviamente, anche perché a prescindere dalle dimensioni che non sono quelle qua delle nostre carrettiere asfaltate, ci correvano bene, ci corrono i camion, ci corrono i camioncini, i daily, quelle macchine là, ci corrono anche questi. Certo. Dopo è una passione che uno ha, un modo di pensare. Per me guidare questa macchina qua, andare via con il 500, sono abituato col camion per esempio, da parcheggio dove qualcuno scarta il parcheggio di una macchina e io ci infilo questa, perciò è questione anche un po' di praticità. So che comunque siete riusciti, c'è stato un evento che tuttora anche lo fate, siete riusciti a richiamare oltre 30.000 visitatori nelle 2 giorni, ma poi ne parleremo nella seconda tranche. Ora mandiamo in pubblicità, voi rimanete ancora lì, ci vediamo tra qualche secondo.